Un tempo, se ben ricordo, la mia vita era un festino in cui schiudevano tutti i cuori, scorrevano tutti i vini. Una sera ho preso la bellezza sulle mie ginocchia, l'ho trovata amara e l'ho ingiuriata. Mi sono armato contro la giustizia, sono fuggito. Streghe, miseria, odio. E a voi che è stato affidato il mio tesoro, io riuscii a cancellare dal mio spirito ogni speranza umana. Su ogni gioia, per strangolarla, ho fatto il balzo silenzioso della belva feroce. Ho chiamato i carnefici per mordere, morendo, il calcio dei loro fucili. Ho chiamato i flagelli per soffocarmi, con la sabbia, col sangue. La sventura è stata il mio Dio. Mi sono disteso nel fango, mi sono asciugato nell'aria del delitto e ho giocato dei brutti tiri alla follia. E la primavera mi ha portato il riso, orrendo dell'idiota. Ora, essendomi trovato ultimamente sul punto di fare l'ultima stonatura, ho pensato di ricercare la chiave del festino antico, nel quale io potrei forse ritrovare il mio appetito. La carità è questa chiave. Questa ispirazione prova che ho sognato. Tu resterai iena, protesta il demonio, che mi incoronò di così amabili papaveri. Giungi alla morte con tutti i tuoi appetiti, il tuo egoismo e tutti i peccati capitali. Ah, ne ho avuti fin troppi. Ma, caro Satana, te ne scongiuro. Una pupilla meno irritata e in attesa di qualche piccola vigliaccheria in ritardo, stacco per voi che amate nello scrittore l'assenza delle facoltà descrittive o istruttive, questi pochi repugnanti foglietti del mio taccuino di dannato. Dei miei antenati galli ho l'occhio azzurro bianco, il cervello ristretto alla mancanza d'abilità per la lotta. Trovo il mio modo di vestire altrettanto barbaro del loro, ma io non mi ungo i capelli di burro. I galli erano gli scorticatori di animali, gli incendiari di erbe più inetti del loro tempo. Da loro ho ereditato l'idolatria e l'amore del sacrilegio. Oh, tutti i vizi, ira, lussuria, magnifica la lussuria, soprattutto menzogna e pigrizia, orrore di tutti i mestieri, padroni e operai, tutti contadini ignobili. La mano da penna vale la mano da aratro. Che secolo di mani! Io non avrò mai una mano. E poi il servilismo porta troppo lontano. L'onestà dell'accattonaggio mi deprime. I delinquenti fanno schifo come i castrati. Io sono integro e mi è indifferente. Ma chi ha reso la mia lingua così perfida da averle fatto guidare e salvaguardare fino ad ora la mia pigrizia? Senza servirmi per vivere nemmeno del mio corpo, e più ozioso di un rospo, ho vissuto dappertutto. Non una famiglia in Europa che io non conosca. Famiglie come la mia, intendo, che devono tutto alla Dichiarazione dei diritti dell'uomo. Ho conosciuto tutti i ragazzi di buona famiglia. Se avessimo almeno dei precedenti in un punto qualsiasi della storia di Francia.
Ma no, niente. Mi sembra chiaro che sono sempre stato di razza inferiore. Non riesco a capire la rivolta. La mia razza non si sollevò mai se non per saccheggiare, come i lupi con l'animale che non hanno ucciso. Mi ricordo la storia di Francia, figlia primogenita della Chiesa. Contadino, avrei fatto il viaggio in Terra Santa. Ho in testa strade delle pianure sveve, vedute di Bisanzio, bastioni di Solima, il culto di Maria, la commozione sul crocifisso. Si risvegliano in me fra mille fantasticherie profane. Sto seduto, lebbroso, sui cocci e sulle ortiche, ai piedi di un muro corroso dal sole. Più tardi avrei bivaccato nelle notti germaniche. Ah, ancora una cosa. Danzo il sabato in una rossa radura, insieme a vecchie e a bambini. I miei ricordi non vanno oltre questa terra e il cristianesimo. Non la finirei mai di rivedermi in questo passato, ma sempre solo, senza famiglia. Anzi, quale lingua parlavo? Io non mi vedo mai nei consigli di Cristo e nemmeno nei consigli dei signori. Rappresentanti di Cristo. Che cosa ero nei secoli scorsi? Non mi ritrovo ai giorni nostri. Non più vagabondi, non più guerre vaghe. La razza inferiore ha ricoperto tutto. Il popolo, come si suol dire, la ragione, la nazione e la scienza. Oh, la scienza! È stato ripreso tutto, per il corpo e per l'anima, il viatico. Ci sono la medicina e la filosofia, i rimedi delle donnette e le canzoni popolari adattate, e i divertimenti dei principi e i giochi che essi vietavano. Geografia, cosmografia, meccanica, chimica. La scienza, la nuova nobiltà, il progresso. Il mondo cammina. Perché non dovrebbe girare? È la visione dei numeri. Noi andiamo verso lo spirito. È sicurissimo. È oracolo quel che vi dico. Io capisco, e non riuscendo a spiegarmi senza usare termini pagani, vorrei tacere. Il sangue pagano ritorna. Lo spirito è vicino, perché Cristo non mi aiuta dando alla mia anima nobiltà e libertà. Il Vangelo è passato. Il Vangelo. Il Vangelo. Aspetto Dio con ingordigia. Sono di razza inferiore dall'eternità. Eccomi sulla spiaggia amoricana. Le città si illuminano nella sera. La mia giornata è compiuta. Lascio l'Europa. L'aria del mare brucerà i miei polmoni. I climi perduti mi abbronzeranno. Nuotare, calpestare l'erba, cacciare, fumare soprattutto, bere liquori forti come metallo bollente, come facevano quei cani antenati intorno al fuoco. Ritornerò con membra di ferro, la pelle scura, l'occhio furioso. Dalla mia maschera mi si giudicherà di una razza forte, avrò l'oro, sarò ozioso e brutale. Le donne hanno cura di questi feroci infermi di ritorno dai paesi caldi. Sarò coinvolto in affari politici. Salvo! Ora sono maledetto. Ho orrore della patria. La cosa migliore è un sonno pieno d'ebbrezza sulla sabbia.
non si parte. Riprendiamo le strade di qui, curvo sotto il mio vizio. Un vizio che ha affondato al mio fianco le sue radici di sofferenza fin dall'età della ragione. Che sale al cielo, mi colpisce, mi rovescia, mi trascina. L'ultima innocenza e l'ultima debolezza è stabilito. Non portare nel mondo i miei disgusti e i miei tradimenti. Andiamo! La marcia, il fardello, il deserto, la noia e la rabbia. A chi darmi? Quale animale bisogna adorare? Quale sacra immagine aggredire? Quali cuori spezzerò? Quale menzogna devo sostenere? In quale sangue camminare? Guardarsi piuttosto dalla giustizia. La vita è dura, il semplice abbrutimento. Sollevare col pugno disseccato il coperchio della bara, sedersi, soffocarsi. Così niente vecchiaia né pericoli. Il terrore non è cosa francese. Ah, sono così abbandonato che offro a qualsiasi immagine divina slanci verso la perfezione. O mia abnegazione, o mia carità meravigliosa, qua giù però, le profonde sdomine, come sono stupido. Ancora bambino ammiravo il forzato intrattabile su cui si richiude sempre la galera. Visitavo le locande e le camere ammobiliate che egli avrebbe consacrato col suo soggiorno. Guardavo i suoi occhi, il cielo azzurro ed il lavoro fiorito della campagna. Fiutavo il suo destino nelle città. Egli aveva più forza di un santo, più buon senso di un viaggiatore. E se stesso, soltanto se stesso, a testimone della sua gloria e della sua ragione. Per le strade certe notti, senza asilo, senza vestiti, senza pane, una voce stringeva il mio cuore gelato. Debolezza? Debolezza o forza? Ecco, è proprio la forza. Tu non sai né dove vai, né perché vai. Entra dappertutto, rispondi a tutto. Non sarai ucciso più che se fossi cadavere. La mattina avevo lo sguardo così perso e un'aria così morta che quelli che ho incontrato forse non mi hanno visto. Nella città il fango mi appariva improvvisamente rosso e nero, come uno specchio quando la lampada oscilla nella stanza vicina, come un tesoro nella foresta. «Buona fortuna!» gridavo, e vedevo un mare di fiamme e di fumo in cielo, e a destra e a sinistra tutte le ricchezze fiammeggianti come un miliardo di folgori. Ma l'orgia e la compagnia delle donne mi erano vietate. Nemmeno un amico. Io mi vedevo davanti ad una folla esasperata, di fronte al plotone d'esecuzione, piangere per il dolore che essi non avessero potuto capire e perdonare. Come Giovanna d'Arco. Preti, professori, padroni, voi vi sbagliate consegnandomi alla giustizia. Io non sono mai stato di questo popolo. Non sono mai stato cristiano. Io sono della razza che canta nel supplizio. Non comprendo le leggi. Non ho senso morale. Sono un bruto. Voi vi sbagliate. Sì, ho gli occhi chiusi alla vostra luce. Sono una bestia. Un negro, ma posso essere salvato. Siete dei falsi negri, voi, maniaci, feroci, avari. Mercante, tu sei negro. Magistrato, tu sei negro. Generale, tu sei negro. Imperatore, vecchio impiastro, tu sei negro. Tu hai bevuto un liquore di contrabbando della fabbrica di Satana. Questo popolo è ispirato dalla febbre e dal cancro. Vecchi e infermi
sono così rispettabili che richiedono di essere bolliti. La cosa più astuta è lasciare questo continente in cui la follia si aggira per provvedere ad ostaggi questi miserabili. Io entro nel vero regno dei figli di Cam. Conosco ancora la natura. Mi conosco. Basta con le parole. Seppellisco i morti nel mio ventre. Grida, tamburi, danza, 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 danza. Non vedo nemmeno il momento in cui allo sbarcare dei bianchi cadrò nel nulla. Fame, sete, grida, danza, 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 danza. I bianchi sbarcano. Il cannone. Bisogna sottomettersi al battesimo, vestirsi, lavorare. Ho ricevuto al cuore il colpo di grazia. Ah, non l'avevo previsto. Non ho mai fatto il male. I giorni mi saranno leggeri, mi sarà risparmiato il pentimento. Non avrò provato i tormenti dell'anima quasi morta al bene, in cui risale la luce severa come i ceri funebri. Sorte del ragazzo di buona famiglia, bara prematura coperta di limpide lacrime. Indubbiamente, la dissolutezza è stupida, il vizio è stupido. Bisogna gettarsi alle spalle il marciume. Ma l'orologio non sarà ancora arrivato a non suonare che l'ora del puro dolore. Sarò rapito come un fanciullo per trastullarmi in paradiso nell'obbligo di ogni dolore. Presto! Ci sono altre vite. Il sonno della ricchezza è impossibile. La ricchezza è sempre stata bene pubblico. Solo l'amore divino accorda le chiavi della scienza. Io vedo che la natura è esclusivamente uno spettacolo di bontà. Addio illusioni, ideali, errori. Il canto ragionevole degli angeli si innalza dalla nave salvatrice. È l'amore divino. Due amori. Posso morire d'amore terreno, morire di dedizione. Ho lasciato delle anime la cui sofferenza aumenterà dopo la mia partenza. Voi scegliete me fra i naufraghi. Quelli che restano no, sono forse miei amici. Salvateli. Mi è nata la ragione. Il mondo è buono. Benedirò la vita. Amerò i miei fratelli. Non sono più promesse da bambino, né la speranza di sfuggire alla vecchiaia e alla morte. Dio è la mia forza e io lodo Dio. La noia non è più il mio amore. Le rabbie, le dissolutezze e la follia, di cui io conosco tutti gli slanci e le catastrofi, tutto il mio fardello è deposto. Apprezziamo senza vertigini la grandezza della mia innocenza. Io non sarei più capace di chiedere il conforto di una bastonata. Non mi credo imbarcato per una festa di nozze con Gesù Cristo come suocero. Non sono prigioniero della mia ragione. Ho detto, Dio, voglio la libertà nella salvezza. Come raggiungerla? I gusti frivoli mi hanno abbandonato. Non più bisogno di abnegazione né d'amore divino. Io non rimpiango il secolo dei cuori sensibili, ognuno ha le sue ragioni, disprezzo e carità. Prenoto il mio posto in cima a questa angelica scala di buon senso. Quanto ad una felicità stabile, domestica, no, non posso. Sono troppo dissoluto, troppo debole. La vita fiorisce col lavoro, vecchia verità. Quanto a me,
La mia vita non è abbastanza pesante, s'invola e ondeggia lontano al di sopra dell'azione. Questo amato cardine del mondo, come divento zitella a non avere il coraggio d'amare la morte. Se Dio mi concedesse la quiete celeste, aerea, una preghiera come i santi di una volta, i santi dei forti, gli anacoreti degli artisti, come non ne servono più. Farsa continua, la mia innocenza mi farebbe piangere. La vita è la farsa che tutti devono recitare. Basta! Ecco la punizione. In marcia. Ah, i polmoni mi bruciano, le tempie mi rintronano, la notte rantola nei miei occhi con questo sole. Il cuore, le membra. Dove si va? Al combattimento? Io sono debole. Gli altri avanzano. Gli attrezzi, le armi, il tempo. Fuoco, fuoco su di me. Su, o mi arrendo. Vigliacchi, mi ammazzo. Mi getto sotto i piedi dei cavalli. Ah, mi ci abituerò. Sarebbe la vita francese, il cammino dell'onore. Ho inghiottito una bella sorsata di veleno. Sia benedetto tre volte il consiglio che mi è giunto. Le viscere mi bruciano. La violenza del veleno contorce le mie membra, mi deforma, mi atterra. Muoio di sete, soffoco, non posso gridare. È l'inferno, la pena eterna. Guardate come il fuoco si innalza. Brucio come si deve. Va, demonio! Avevo intravisto la conversione al bene e alla felicità, la salvezza. Come descrivere la visione? L'aria dell'inferno non tollera gli inni. Erano milioni di creature affascinanti, un soave concerto spirituale, la forza e la pace, le nobili ambizioni, che so io? Le nobili ambizioni. È ancora la vita. Se la dannazione è eterna, un uomo che vuole mutilarsi è sicuramente dannato, non è vero? Io mi credo all'inferno, quindi ci sono. È l'adempimento del catechismo. Sono schiavo del mio battesimo. Genitori, voi avete fatto la mia infelicità e anche la vostra. Povero innocente. L'inferno non può colpire ai pagani. È ancora la vita. Poi le delizie della dannazione saranno più profonde. Un delitto, presto, che io precipiti nel nulla, in nome della legge umana. Taci, ma taci dunque! E la vergogna, il rimprovero, qui. Satana ti dice che il fuoco è ignobile, che la mia rabbia è terribilmente stupida, basta! Con gli errori che mi suggeriscono, magie, profumi falsi, musiche puerili, e dire che io possiedo la verità, che vedo la giustizia. I miei giudizi sono sani e fermi, sono pronto per la perfezione. Orgoglio. La pelle della testa mi si disseca. Pietà. Signore, ho paura. Ho sete, tanta sete. Ah, l'infanzia, l'erba, la pioggia, il lago sulle pietre. È chiaro di luna quando il campanile batteva a mezzanotte. Il diavolo sta sul campanile a quell'ora. Maria, Vergine Santa, orrore della mia stupidità! Laggiù non sono forse delle anime oneste che mi vogliono bene? Venite! Ho un cuscino sulla bocca.
non mi sentono, sono fantasmi. E poi nessuno pensa mai agli altri. Non avvicinatevi! Certamente puzzo di bruciato. Le allucinazioni sono innumerevoli. È proprio ciò che ho sempre avuto. Nessuna fede nella storia, l'oblio dei principi. Non ne parlerò. Poeti e visionari sarebbero gelosi. Sono mille volte il più ricco. Siamo dunque avari, come il mare. Ah, questa poi. L'orologio della vita si è fermato poco fa. Non sono più al mondo. La teologia è una cosa seria. L'inferno è certamente in basso. E il cielo in alto. Estasi, incubo. Sonno in un nido di fiamme. Quante malizie nell'osservare la campagna. Satana! Ferdinando corre con i semi selvatici. Gesù cammina sui rovi purpurei senza piegarli. Gesù camminava sulle acque agitate. La lanterna ce lo mostrò in piedi, bianco, con le trecce brune, sul fianco di un'onda di smeraldo. Io svelerò tutti i misteri. Misteri religiosi o naturali, morte, nascita, avvenire, passato, cosmogonia. Nulla. Sono maestro in fantasmagorie. Ascoltate! Ho tutti i talenti. Non c'è nessuno qui. E c'è qualcuno. Non vorrei sprecare il mio tesoro. Volete dei canti negri, delle danze di Uri? Volete che io sparisca e che mi tuffi alla ricerca dell'anello? Lo volete? Farò dell'oro, dei farmaci. Fidatevi di me, dunque. La fede conforta, guida, guarisce. Venite tutti, anche i fanciulli. Che io vi consoli. Che sia sparso per voi il suo cuore, quel cuore meraviglioso. Poveri uomini, lavoratori, io non chiedo preghiere, con solo la vostra fiducia io sarò felice. E pensiamo a me, tutto ciò non mi fa rimpiangere molto il mondo. Sono fortunato a non soffrire più. La mia vita non fu che dolci follie. È deplorevole. Beh, facciamo tutte le smorfie immaginabili. Decisamente siamo fuori dal mondo. Più nessun rumore. Il mio tatto è scomparso. Ah, il mio castello, la mia Sassonia, il mio bosco di salici. Le sere, le mattine, le notti, i giorni. Sono stanco. Io dovrei avere un mio inferno per l'ira, un mio inferno per l'orgoglio. E l'inferno della carezza. Un concerto di inferni. Ma muoio di stanchezza. La mia tomba sarà preda di vermi. Orrore degli orrori. Satana buffone, tu vuoi dissolvermi con i tuoi incantesimi. Io invoco un colpo di forcone, una goccia di fuoco. Risalire alla vita, buttar l'occhio sulle nostre deformità. E quel veleno, quel bacio mille volte maledetto, la mia debolezza, la crudeltà del mondo. Mio Dio, pietà, nascondimi, mi comporto troppo male. Sono nascosto e non lo sono. È il fuoco che si risolleva insieme al suo dannato. Ascoltiamo la confessione di un compagno d'inferno. O sposo divino, mio Signore, non rifiutate la confessione della più umile delle vostre serve. Sono perduta, sono ubriaca, sono impura. Che vita! Perdono, divino Signore, perdono, ah, perdono. Quante lacrime. E più tardi quante lacrime ancora, spero.
più tardi conoscerò lo sposo divino. Io sono nata sottomessa a lui. L'altro può pure picchiarmi ora. Adesso io sono in fondo al mondo. Oh, amiche mie. No, non mie amiche, ma ai deliri ne torture simili. Che cosa stupida. Ah, io soffro, io grido, soffro veramente. Ma tutto mi è lecito, oppressa dal disprezzo dei più spregevoli cuori. Insomma, facciamo questa confidenza, salvo a ripeterla altre 20 volte. Altrettanto squallida, altrettanto insignificante. Sono schiava dello sposo infernale, di colui che ha causato la perdita delle vergini folli. È proprio quel demonio. Non è uno spettro, non è un fantasma. Ma io, che ho perduto la saggezza, che sono dannata e morta al mondo, non sarò uccisa. Come descriverlo? Non so nemmeno più parlare. Sono in lutto, piango. Ho paura. Un po' di refrigerio. Signore, per favore, ve ne supplico. Sono vedova. Ero vedova. Ma sì, sono stata molto seria un tempo. E non sono nata per diventare scheletro. Lui era quasi un fanciullo. Le sue delicatezze misteriose mi avevano sedotta. Ho dimenticato ogni mio dovere umano per seguirlo. Che vita. La vera vita è assente. Noi non siamo al mondo. Vado dove lui va, è inevitabile. E spesso egli si infuria contro di me, povera anima. Quel demonio, è un demonio, sapete? Non è un uomo. Lui dice, io non amo le donne. L'amore è da riscoprire, si sa. Loro ormai possono volere solo una posizione assicurata. Conquistare la posizione, cuore e bellezza sono messi da parte. Non resta che freddo disdegno, l'alimento dei matrimoni di oggi. Oppure vedo delle donne con i segni della felicità, delle quali io avrei potuto fare delle buone compagne, subito divorate da bruti sensibili come roghi. Io l'ascolto mentre fa passare l'infamia per gloria, la crudeltà per incanto. Io sono di una razza lontana. I miei padri erano scandinavi, si trafficevano il costato, bevevano il proprio sangue. Mi farò dei tagli per tutto il corpo, farò dei tatuaggi. Voglio diventare orrendo come un mongolo. Vedrai, urlerò per le strade. Voglio diventare veramente folle di rabbia. Non mostrarmi mai dei gioielli. Striscerei e mi contorcerei sul tappeto. La mia ricchezza la vorrei macchiata di sangue dappertutto. Non lavorerò mai. Più di una notte, quando il suo demone mi afferrava, ci rotolavamo, io lottavo con lui. Spesso, la notte, ubriaco, si apposta per le strade o dentro le case per spaventarmi mortalmente. Mi taglieranno il collo davvero. Sarà disgustoso. Oh, quei giorni in cui vuole camminare con l'aria del delitto. Talvolta parla con una sorta di tenero dialetto, della morte che si spinge al pentimento, dei disgraziati che esistono sicuramente, dei lavori ingrati, delle partenze che straziano i cuori. Nelle bettole in cui ci ubriacavamo, piangeva osservando quelli che ci stavano intorno, miserevole bestiame. Rialzava gli ubriachi nelle strade nere. Per i bambini piccoli aveva la pietà di una madre cattiva. Se ne andava in giro con la grazia di una ragazzina al catechismo. Fingeva di essere al corrente di tutto, commercio, arte, medicina. Io lo seguivo, inevitabile. Vedevo tutto lo scenario di cui mentalmente ci circonda. Abiti, drappi, mobili. Gli attribuivo delle armi, un altro aspetto. Vedevo tutto ciò che lo colpiva come avrebbe voluto ricrearlo per sé.
Quando mi sembrava che avesse lo spirito inerte, io lo seguivo lontano, in azioni strane e complicate, buone o cattive. Ero sicura di non poter entrare mai nel suo mondo. Quante ore ho vegliato vicino al suo caro corpo, addormentato, cercando di capire perché volesse tanto evadere dalla realtà. Nessun uomo mai ebbe simile desiderio. Riconoscevo, senza temere per lui, che poteva rappresentare un serio pericolo per la società. Ha forse dei segreti per cambiare la vita? No, non fa che cercarne, mi rispondevo. Inoltre, la sua carità è stregata e io ne sono prigioniera. Nessun'altra anima avrebbe abbastanza forza, abbastanza disperazione per sopportarla, per essere amata e protetta da lui. D'altronde, non potevo immaginarlo con un'altra anima. Si vede il proprio angelo, mai l'angelo di un altro, credo. Stavo nella sua anima, come in un palazzo che è stato svuotato per non vedere un'altra persona poco nobile come te. Ecco tutto, ahimè. Dipendevo completamente da lui. Ma che cosa voleva fare della mia squallida e vile esistenza? Non mi rendeva migliore se non mi faceva morire. Tristemente indispettita, gli dissi qualche volta: «Ti capisco». Lui alzava le spalle. Così, dal momento che il mio tormento si rinnovava continuamente e che apparivo sempre più smarrita ai miei occhi, come a tutti gli occhi che avessero voluto fissarmi se non fossi stata condannata per sempre alla dimenticanza di tutti, avevo sempre più fame della sua bontà. Con i suoi baci e i suoi abbracci, amici, era davvero un cielo cupo, quello in cui io entravo e dove avrei voluto essere lasciata. Povera, sorda, muta, cieca, ne stavo già prendendo l'abitudine. Vedevo me e lui come due bambini buoni, liberi di passeggiare nel paradiso di tristezza. Andavamo d'accordo, commossi lavoravamo insieme. Ma dopo una carezza penetrante lui diceva: «Come ti sembrerà strano quando io non ci sarò più quello che hai passato? Quando non avrai più le mie braccia intorno al collo, nel mio cuore per riposarti, né queste labbra sui tuoi occhi, perché bisognerà pure che me ne vada molto lontano un giorno. Poi bisogna che ne aiuti delle altre, è mio dovere. Per quanto non sia molto allettante, cara anima». Di colpo mi immaginavo, dopo la sua partenza, in preda alle vertigini, precipitata nell'ombra più orribile, la morte. Gli facevo promettere che non mi avrebbe lasciata. Almeno 20 volte ha fatto questa promessa d'amante. Era frivolo almeno quanto me che gli dicevo: «Ti capisco». Ah, non sono mai stata gelosa di lui. Non mi lascerà, credo. Non ha nessuna conoscenza, non lavorerà mai. Vuole vivere da sonnambulo. La sua bontà e la sua carità potrebbero dargli da sole diritto al mondo reale. In certi momenti dimentico la miseria in cui sono caduta. Lui mi renderà forte. Viaggeremo, cacceremo nei deserti, dormiremo sul selciato di città sconosciute senza pensieri, senza pene. Oppure mi risveglierò e le leggi e i costumi saranno cambiati, grazie al suo potere magico. Il mondo, pur restando lo stesso, mi lascerà ai miei desideri, alle mie gioie, alle mie indolenze. Oh, per ricompensarmi, ho tanto sofferto. Mi darai la vita d'avventura che esiste nei libri per bambini? Non può. Ignoro il suo ideale. Mi ha detto di avere dei rimpianti, delle speranze. Questo non deve riguardarmi. Parla con Dio? Forse dovrei rivolgermi a Dio? Sono nel più profondo dell'abisso e non so più pregare. Se mi parlasse delle sue tristezze, le capirai più dei suoi scherni. Si scaglia contro di me, passa delle ore a farmi vergognare di tutto ciò che ha potuto commuovermi al mondo, e si sdegna se piango. Vedi quell'elegante giovanotto che entra nella bella casa tranquilla? Si chiama Duval, Dufour, Armand, Maurice,
O che so io, una donna si è consacrata ad amare quel malvagio idiota. È morta. È certamente una santa del cielo adesso. Tu li fai morire come lui ha fatto morire questa donna. È la sorte che tocca a noi, cuori caritatevoli. Ahimè, c'erano dei giorni in cui tutti gli uomini in azione gli sembravano zimbelli di deliri grotteschi. Rideva a lungo, spaventosamente, poi riprendeva i suoi modi da giovane madre, da sorella amata. Se fosse meno selvaggio, saremmo salvi. Ma anche la sua dolcezza è mortale. Gli sono sottomessa. Ah, sono pazza. Un giorno forse sparirà in modo meraviglioso. Ma bisogna che io sappia, se deve salire ad un cielo, che io veda un po' l'assunzione del mio piccolo amico. Strana coppia. A me, la storia di una delle mie follie. Da molto tempo mi vantavo di possedere tutti i paesaggi possibili e trovavo irrisorie le celebrità della pittura e della poesia moderna. Mi piacevano i dipinti idioti, sovrapporta scenari, tele di saltimbanchi, insegne e miniature popolari, la letteratura fuori moda, il latino di chiesa, i libri erotici senza ortografia, i romanzi dei nostri nonni, i racconti di fate, i libretti per bambini, le vecchie opere, i ritornelli semplici, i ritmi ingenui. Sognavo crociate, spedizioni in cui non si hanno documenti, repubbliche senza storia, guerre di religioni soffocate, rivoluzioni di costumi, spostamenti di razze e di continenti. Credevo a tutti gli incantesimi. Inventai i colori delle vocali. A, nera. E, bianca. I, rossa. O, blu. U, verde. Regolai la forma e il movimento di ogni consonante e con ritmi istintivi mi illusi di inventare un linguaggio poetico accessibile un giorno o l'altro a tutti i sensi. Tenevo in serbo la traduzione. Fu dapprima uno studio, scrivevo dei silenzi, delle notti, annotavo l'inesprimibile, fissavo vertigini. Lontano dagli uccelli, dai greggi, dalle contadine, che cosa bevevo, inginocchiato in quella brughiera, circondata da teneri boschetti di noccioli, in una tiepida e verde foschia pomeridiana? Che mai potevo bere in quella giovane oise? Olmi senza voce, erba senza fiori, cielo coperto. Bere a quelle zucche gialle, lontano dalla mia cara capanna. Forse un liquore d'oro che fa sudare. Ero una losca in segno di locanda. Un temporale venne a scacciare il cielo. La sera l'acqua dei boschi si perdeva sulle sabbie vergini. Il vento di Dio gettava ghiaccioli sugli stagni. Piangendo, vedevo dell'oro e non potevo berlo. D'estate alle 4 di mattina e il sonno d'amore dura ancora. Sotto l'odore dei banchetti svapora l'odore della sera festeggiata. Laggiù, nel loro grande cantiere sotto il sole delle Esperidi, già sono in azione in maniche di camicia i carpentieri. Nei loro deserti di muschio preparano, tranquilli, i pannelli preziosi su cui la città dipingerà falsi cieli, o, per quegli operai meravigliosi, sudditi di un re di Babilonia, Venere lascia un attimo gli amanti che hanno l'anima incoronata. O regina dei pastori, porta ai lavoratori l'acqua vita, perché le loro forze si ristorino, aspettando il bagno in mare a mezzogiorno. Il vecchiume poetico interveniva in buona parte nella mia alchimia del verbo. Mi abituai all'allucinazione semplice. Vedevo chiaramente una moschea al posto di un'officina, una scuola di tamburi con degli angeli per maestri, dei calessi per le strade del cielo, un salotto sul fondo di un lago.
i mostri, i misteri. Un titolo di operetta faceva sorgere cose spaventose davanti a me. Poi spiegai i miei sofismi magici con l'allucinazione delle parole. Finì per trovare sacro il disordine del mio spirito. Ero ozioso in preda a una febbre pesante. Invidiavo la felicità degli animali, i bruchi che rappresentavano l'innocenza del limbo, le talpe, il sonno della verginità. E il mio carattere si inaspriva. Dicevo addio al mondo con delle specie di romanze. Canzone della torre più alta. Venga, venga il tempo di cui ci si innamora. Ho tanto pazientato che per sempre io dimentico paure e sofferenze in cielo non svanite e la sete malsana intorbida le mie vene. Venga, venga il tempo di cui ci si innamora. Così la prateria in preda dell'oblio, dilatata e fiorita, d'incenso e di l'olio al selvaggio ronzio delle sudice mosche. Venga, venga il tempo di cui ci si innamora. Amai il deserto, i frutteti riarsi, le botteghe sbiadite, le bevande riscaldate. Mi trascinavo per stradine puzzolenti e ad occhi chiusi mi offrivo al sole, dio di fuoco. Generale, sei rimasto un vecchio cannone sui tuoi bastioni in rovina, bombardaci con blocchi di terra secca. Nelle vetrine di negozi splendidi, nei salotti, fa che la città mangi la sua polvere, ossi dalle grondaie, riempi i salottini di polvere di rubino rovente. Oh, il moscerino inebriato nel pisciatoio della locanda, innamorato della borrana e dissolto da un raggio. Fame, se ho fame è solo di terra e di pietre. Mi nutro sempre d'aria, di roccia, di ferro, di carbone. Fami mie, danzate, pascolate, fami sul prato dei suoni, succhiate il gaio veleno dei convolvoli. Mangiate i sassi spaccati, le vecchie pietre di chiese, i ciotoli degli antichi diluvi, pani sparsi nelle vallate grigie. Il lupo ululava fra le foglie, sputando le belle piume del suo pasto di pollame. Come lui io mi consumo. Insalata, la frutta aspettano solo d'essere colte, ma il regno della siepe non mangia che violette. Ah, dormire, bollire sugli altari di Salomone. Il brodo corre sulla ruggine e si mescola col cedron. Infine, oh felicità, oh ragione, separai dal cielo l'azzurro, che è nero, e vissi scintilla d'oro della luce naturale. Per la gioia assumevo un'espressione quanto più buffa e smarrita possibile. Ritrovata. Che cosa? L'eternità. È il mare che si fonde col sole. Eterna anima mia, mantieni il tuo voto malgrado la notte di solitudine e il giorno di fuoco. Ti sottrai dunque agli umani suffragi, agli slanci comuni e voli libera. Ma la speranza nessun orientur, scienza e pazienza e supplizio è sicuro. Non c'è più domani, brace di raso, il vostro ardore è il dovere. È ritrovata, che cosa? L'eternità. È il mare che si fonde col sole. Diventai un melodramma favoloso. Vedi che tutti gli esseri hanno un destino di felicità. L'azione non è la vita, ma un modo di sciupare dell'energia, uno snervamento. La morale è la debolezza del cervello. Ad ogni essere mi sembravano dovute parecchie altre vite. Quel signore non sa quello che fa. È un angelo. Questa famiglia è una covata di cani. Davanti a molti uomini conversai ad alta voce con un momento di un'altra delle loro vite. Così ho amato un porco. Non ho dimenticato nessuno dei sofismi della follia. La follia che viene rinchiusa. Potrei ridirli tutti. Ne possiedo il sistema.
la mia salute fu minacciata, sopraggiungeva il terrore. Cadevo insonne di parecchi giorni e da sveglio continuavo i sogni più tristi. Ero maturo per la morte e lungo una strada pericolosa la mia debolezza mi guidava ai confini del mondo e della Cimmeria, patria dell'ombra e dei turbini. Dovetti viaggiare, distrarre gli incantesimi accumulati sul mio cervello, sul mare che io amavo come se avesse dovuto lavarmi da una contaminazione. Vedevo innalzarsi la croce consolatrice, ero stato dannato dall'arcobaleno. La felicità era la mia fatalità, il mio rimorso, il mio tarlo. La mia vita sarebbe stata sempre troppo immensa per essere consacrata alla forza e alla bellezza. La felicità, il suo dente, dolce da morire, mi mordeva al canto del gallo. Ad matutinum, al Christus Venit, nelle più tetre città. O signori, o castelli, quale anima è senza errore? Ho fatto il magico studio della felicità, a cui nessuno sfugge. Salute a lei, ogni volta che canta il gallo celtico. Ah, non avrò più desideri, si prende cura lei della mia vita. Questo incantesimo ha preso anima e corpo e disperso ogni sforzo. O stagioni, o castelli, l'ora della sua fuga, ahimè, sarà l'ora della morte. O stagioni, o castelli. Questo è accaduto. Oggi io so salutare la bellezza. L'impossibile. Ah, la vita della mia infanzia, la strada maestra che attraversa ogni tempo, sovrumanamente sobrio, più disinteressato del migliore dei mendicanti, fiero di non avere né patria né amici. Che sciocchezza era! E me ne accorgo solo adesso. Ho avuto ragione di disprezzare quei brav'uomini che non perderebbero l'occasione di una carezza, parassiti della pulizia e della salute delle nostre donne, oggi che esse sono così poco d'accordo con noi. Ho avuto ragione ogni volta che ho disprezzato, nel momento che evado. Io evado, mi spiego. Ancora ieri sospiravo. Cielo, quanto dannati siamo qua giù, quanto tempo ho già passato nel loro branco. Li conosco tutti, ci riconosciamo sempre, ci facciamo schifo. La carità ci è sconosciuta, ma siamo educati. I nostri rapporti con la gente sono molto corretti. C'è da stupirsi? La gente, i mercanti, gli ingenui. Noi non siamo disonorati, ma gli eletti come ci accoglierebbero? Vi sono persone arcigne e gioiose, dei falsi eletti, poiché ci occorre audacia od umiltà per avvicinarli. Sono gli unici eletti e non sono prodighi di benedizioni. Avendo ritrovato 2 grammi di ragione, ma passerà presto, vedo che il mio malessere deriva dal non aver realizzato in tempo che siamo in Occidente, le paludi occidentali. Non è che io creda alterata la luce, estenuata la forma, smarrito il movimento. Bene, ecco che il mio spirito vuole assolutamente prendere su di sé tutti gli sviluppi crudeli che lo spirito ha subito dalla fine dell'Oriente. Se lo vuole il mio spirito. I miei 2 grammi di ragione sono esauriti. Lo spirito è autorità. Vuole che io sia in Occidente. Bisognerebbe farlo tacere per concludere come volevo. Mandavo al diavolo le palme dei martiri, i raggi dell'arte, l'orgoglio degli inventori, l'ardore dei saccheggiatori. Ritornavo all'Oriente e alla saggezza primigenia ed eterna. Pare che si tratti di un sogno di grossolana pigrizia. Eppure io non pensavo affatto al piacere di sfuggire alle sofferenze moderne. Non aspiravo alla saggezza bastarda del Corano. Ma non è di per sé un vero supplizio il fatto che da quella dichiarazione della scienza che fu il cristianesimo l'uomo si inganni
si provi le evidenze, si gonfi di piacere nel ripetersi tali prove e viva solo in questo modo. Tortura sottile e stupida, fonte delle mie divagazioni spirituali. La natura potrebbe annoiarsi, forse. E signor Proudhon è nato insieme a Cristo. Non è forse perché coltiviamo le nebbie? Noi mangiamo la febbre insieme ai nostri acquosi legumi. E l'ubriachezza, e il tabacco, e l'ignoranza, e la sottomissione. Com'è lontano tutto ciò dal pensiero della saggezza dell'Oriente, la nostra patria primitiva. A che serve un mondo moderno se si inventano simili veleni? La gente di chiesa dirà: d'accordo, ma tu vuoi parlare dell'Eden? Non c'è niente per te nella storia dei popoli orientali. È vero, è all'Eden che io pensavo, ma la purezza delle razze antiche non è ancora nulla rispetto a quella che io sogno. E i filosofi? Il mondo non ha età. L'umanità si sposta semplicemente. Tu sei in Occidente, ma libero di vivere nel tuo Oriente, per quanto antico ti occorra, e di viverci bene, non essere un vinto. Filosofi, voi appartenete al vostro Occidente. Spirito mio, sta attento. Nessuna riduzione violenta di salvezza. Esercitati! Ah, la scienza non progredisce abbastanza velocemente per noi. Ma mi accorgo che il mio spirito dorme. Se rimanesse sempre ben sveglio a partire da questo momento, arriveremo presto alla verità, che forse si ricorda con i suoi angeli piangenti. Se fosse stato sveglio fino a questo momento, io non avrei ceduto agli istinti deleteri di un'epoca immemorabile. Se fosse sempre stato ben sveglio, io navigherei in piena saggezza. Oh purezza, purezza. È stato questo attimo di risveglio a darmi la visione della purezza. Attraverso lo spirito si giunge a Dio. Straziante sventura. Il lampo, il lavoro umano e l'esplosione che di tanto in tanto illumina il mio abisso. Nulla è vanità, alla scienza e avanti, grida l'ecclesiastico moderno, cioè tutti. Eppure i cadaveri dei malvagi e dei fannulloni ricadono sul cuore degli altri. Ah, presto, presto, laggiù, al di là della notte, quelle ricompense future, eterne, ce le lasceremo sfuggire? Che posso farci? Conosco il lavoro e la scienza è troppo lenta. Che la preghiera galoppa e la luce tuona, lo vedo bene. È troppo semplice e fa troppo caldo. Faranno a meno di me. Ho il mio dovere e ne sarò fiero alla maniera di molte persone mettendolo da parte. La mia vita è consunta. Su, fingiamo, bighelloniamo, che pietà. E vivremo divertendoci, sognando amori straordinari e universi fantastici, lamentandoci ed accusando le apparenze del mondo, saltimbanco, mendicante, artista, bandito, prete. Sul mio letto d'ospedale l'odore dell'incenso mi è ritornato così penetrante. Custode degli aromi sacri, confessore, martire. Riconosco in questo la sporca educazione della mia infanzia. E poi, diamine, campare 20 anni se gli altri campano 20 anni. No, no. Adesso mi ribello contro la morte. Il lavoro sembra troppo leggero al mio orgoglio. Il mio tradimento al mondo sarebbe un supplizio troppo breve. All'ultimo momento attaccherei a destra e a sinistra. Allora, oh povera anima cara, l'eternità non sarebbe forse perduta per noi? Mattino. Non ho forse avuto una volta una giovinezza bella, eroica, favolosa da scrivere? Troppa grazia su fogli d'oro? Per colpa di quale delitto, di quale errore mi sono meritato la mia attuale debolezza? Voi che pretendete che le bestie singhiozzino di dolore, che gli ammalati disperino, che i morti facciano brutti sogni, cercate di raccontare la mia caduta e il mio letargo. Io non posso spiegarmi meglio del mendicante con i suoi continui Pater e Ave Maria. Io non so più parlare. Eppure,
Oggi credo di aver finito il resoconto del mio inferno. Era davvero l'inferno, quello antico di cui il figlio dell'uomo aprì le porte. Nello stesso deserto, la stessa notte, sempre i miei occhi stanchi si risvegliano alla stella d'argento, sempre, senza che si commuovano, i re della vita, i tre magi, il cuore, l'anima, lo spirito. Quando andremo oltre le spiagge e le montagne a salutare la nascita del lavoro nuovo, la saggezza nuova, la fuga dei tiranni e dei demoni, la fine della superstizione, ad adorare per primi il Natale sulla terra. Il canto dei cieli, la marcia dei popoli, schiavi, non malediciamo la vita. Addio, già l'autunno, ma perché rimpiangere un eterno sole? Se siamo impegnati nella scoperta della luce divina, lontano dalla gente che muore sulle stagioni. L'autunno, la nostra barca, alta nelle nebbie immobili, punta verso il porto della miseria, verso la città enorme dal cielo chiazzato di fuoco e di fango. Ah, gli stracci imputriditi, il pane inzuppato di pioggia, l'ebbrezza, i mille amori che mi hanno crocifisso. Non la smetterà dunque mai questa la mia, regina di milioni di anime e di corpi morti che saranno giudicati. Mi vedo con la pelle corrosa dal fango e dalla peste, coi capelli e le ascelle piene di vermi e con dei vermi ancora più grossi nel cuore. Disteso fra gli sconosciuti senza età, senza sentimenti, avrei potuto morirci. Spaventosa evocazione, abborro la miseria e temo l'inverno perché è la stagione delle comodità. Talvolta vedo in cielo plaghe sconfinate, coperte di bianche nazioni festanti. Un grande vascello d'oro sopra di me sventola le sue bandiere variopinte alla brezza del mattino. Ho creato tutte le feste, tutti i trionfi, tutti i drammi. Ho cercato di inventare nuovi fiori, nuovi astri, nuove carni, nuove lingue. Ho creduto ad acquistare poteri soprannaturali. Ebbene, devo seppellire la mia indignazione e i miei ricordi. La bella gloria d'artista e di narratore è andata a monte. Io, che mi sono detto mago o angelo, dispensato da ogni morale, sono restituito alla terra, con un dovere da cercare e la rugosa realtà da stringere. Bifolco. Sono stato ingannato? La carità sarebbe dunque sorella della morte per me? Insomma, chiederò perdono per essermi nutrito di menzogne. E andiamo, ma neppure una mano amica, e dove trovare aiuto? Sì, l'ora nuova è almeno molto severa. Posso dire comunque che la vittoria è mia. Il digrignar di denti, i sibili del fuoco, i sospiri appestati si moderano. Tutti i ricordi immondi svaniscono, i miei ultimi rimpianti fuggono via. Qualche invidia per i mendicanti, i briganti, gli amici della morte, i ritardati d'ogni specie. Dannati. E se mi vendicassi? Bisogna essere assolutamente moderni. Niente cantici. Conservare il passo conquistato. Dura notte. Il sangue dissecato mi fuma sulla faccia e non ho nient'altro dietro di me che quell'orribile alberello. La lotta spirituale è brutale quanto una battaglia fra uomini, ma la visione della giustizia è un piacere concesso solo a Dio. Intanto è la vigilia. Accogliamo tutti gli influssi di vigore e di tenerezza vera. E all'aurora, armati di un'ardente pazienza, entreremo nelle splendide città. Che cosa mai dicevo di una mano amica? È un bel vantaggio
che io possa ridere dei vecchi amori menzogneri e coprire di vergogna quelle coppie bugiarde. Ho visto l'inferno delle donne laggiù e mi sarà lecito possedere la verità in un'anima e in un corpo.